anche in questa festa. Sono bagnata ora. Ok, che importa. Un altro lago. Aspetta, questo somiglia a quello di prima. Ma che dici? Non può essere quello di prima se quello di prima è dall'altra parte. Inciampo di nuovo. È tutta colpa tua, papera. Se non fosse stato per te a quest'ora starei con tutte le mie amiche. Sei stato tu a convincermi a fare il bagno. Beh, pazienza. Vediamo un po'. Che cosa potrei fare ora? Morire. Morire. Buona idea, ma adesso non mi va. Tu morirai. Wow. Sei peggio di mia madre il giorno in cui gli ho rotto la sua foto preferita. Mi ha detto che dovevo morire. Però poi è morta lei. Tu verrai con me e morirai. Certo, certo. Oh, salve Rarity, piacere rivederti. Aspetta Rarity, perché ho detto salve se la mia amica ti conosco, ti devo dire ciao. Ciao Rarity, come stai? È incredibile, quanto tempo è passato, vero? Tu, zitta, devi morire per sempre. Certo, certamente, vorrei tanto farlo, ma da quando mia madre mi ha detto così, poi è morta lei, ti consiglio di non dirmelo più, altrimenti potresti fare un grosso sbaglio, potresti morire tu addirittura. Una volta ho conosciuto mio zio, sì, mio zio non lo conoscevo mai, non l'avevo mai visto, la prima volta che l'avevo incontrato però era molto simpatico, insomma io l'ho visto e ho fatto, incredibile nonnino. Nonnino perché a quei tempi abitavo con mio nonno, lui era sempre gentile come me a volte, era talmente scorbutico che non riusciva nemmeno a farmi giocare con le costruzioni, ogni volta che facevamo una torre cadeva e lui faceva, e si arrabbiava così tanto forte che distruggeva tutto quanto, perfino la mia costruzione più bella. Una volta ha spaccato in due una costruzione. Vuoi che ti faccio vedere come ha spaccato la costruzione in due? Ho il video se vuoi, anche se non ce l'ho più perché non c'erano le telecamere. Oppure ti ricordi quella volta in cui gli ho detto, ehi ciao, salve Twilight Sparkle, come vai? Però la prima volta che l'ho visto ho fatto, perché ero così davvero terrorizzata. No, basta, basta, basta. Non ti sopporto più. Dimmi solamente che tu sei pronta a morire e vai nel laghetto specchio a ripetere quella tua bellissima formula. Quale? Questo lago? Oh, d'accordo. Qual era la formula? Devi dire solennemente quella lì, insomma. Oh, d'accordo. Solennemente. Ecco, ho fatto. Sei contenta? Devi dire solennemente, dovrò giurare di non aver timore alla prospettiva di avere un doppio nel cuore. Oh, come faccio a ricordarmela tutta in un solo colpo? La devo ripetere tante volte. Aspetta, allora, solennemente il timore. No, solennemente dovrò. Aspetta, solennemente il timore dovrò giurare. No, solennemente. Oh, inutile. Aspetta, aspetta, aspetta. Dopo la imparo e te la ripeto. Ma che sono tornata alle elementari? Beh, solennemente dovrò giurare. La so, la so. Allora, solennemente dovrei giurare di. Chi va là? C'è nessuno qui? Ci sono io. Oh? E tu chi sei? Davvero credi di non conoscermi? Io non faccio ingannare, Dashi. Tu sai benissimo chi sono io. Sì, lo so chi sei. Davvero? E allora dillo. Dillo. Sei. Sì, lo sono. Sei Spitfire! Oh, incredibile, non ci posso credere, finalmente ti ho conosciuto. Dimmi, insegnami tutte le tue mosse, ti prego. Certo, ti avevo conosciuto anche prima, ma dal vivo è ancora meglio. Ti guardo in televisione tutti i giorni. No, no, stupida. Io non sono Spitfire, io sono te. Te. E sarò sempre te, il tuo incubo peggiore. Non puoi essere il mio incubo se sei una Wonderbolts, quindi io sarò una Wonderbolts. Oh, no, non ci posso credere, sarò una Wonderbolts. Magari mi devo sistemare la criniera, vero? Tu ti sei fatto una treccia, per esempio, vero? Sì. Bene, devo iniziare a farmi una treccia. Rarity potrebbe aiutarmi, magari potrei farmi fare un look migliore. Oppure dovrei migliorare il mio colore. Oh no, io sono te, morta. Sono il tuo spirito maligno che dimora nel tuo cervello e che ti assalirà per tutta la vita. Però sarò anche una poetessa. Incredibile, chissà quanti incoraggiamenti, autografi in tutti i miei libri stampati. Potrei creare una poesia di Darindu. Oh, sarebbe fantastico. Proviamo con un'altra. Oh, magari potrei. Aspetta, aspetta, non te ne andare, ti prego, aspetta, aspetta. Inciampata di nuovo. Rarity, sei qui? Applejack, dove sei?
So che questo forse sarà uno scherzo, ma non mi diverte. Oh, era il ponte, giusto? Era il ponte. Forse se lo attraverso... fango. Se lo attraverso sarò fortunato. Perché non ci sono pesciolini? Se vuoi ci sono io. Scusa, mi dispiace, ma non ti avevo vista. Eh? Tu sei una me, giusto? Sì, sono il tuo incubo peggiore. Oh, d'accordo. Mi spiace, ma non c'è proprio nulla che mi faccia stare così male. Il mio incubo peggiore è quello che Angel muoia. Bene, allora Angel è morto stanotte. Oh, davvero, Angel è morto stanotte. Una lettera da Angel, Fluttershy. Ci vediamo. Forse la sua lettera di morte. Cara Fluttershy. Oh, sta preparando la zuppa. Il mio piccolo Angel è così bravo. Ha preparato la zuppa tutto da solo. Credo che quando torno gli farò una bella zuppa. Anch'io gli devo fare un regalo, è talmente bravo a cucinare. Sì, ma adesso lui non c'è più, quindi quando tornerai lo troverai morto steso e nella zuppa ci sarà sangue. No, non ti preoccupare. La zuppa sarà buonissima, lui non ci mette mai il sangue. Inoltre, se sta per terra disteso vuol dire che ha molto sonno. Quindi quando torno dovrei proprio metterlo a letto se la metti così. No, lui è morto. È steso perché è morto. Oh, è morto nel sonno. Si risveglierà, non ti preoccupare, sogna sempre di morire. Ecco perché si dice codardo come un coniglio. Andiamo da un'altra parte. Oh! Ancora! Oh no, i miei orecchini mi erano venuti così bene! Mi si sono rotti, non ce ne ho più uno, non c'è! Oh no, c'è ancora, meno male, più, per fortuna! Melma! Sta alla larga da me! La melma è l'ultimo dei tuoi problemi! Oh, chi ha parlato? Oh, salve, mi scusi, non... Io sono te! Tu che cosa? Io sono te, sono il tuo incubo peggiore. Cosa vuoi dire che... Vuoi dire che io sarò così? Oh mio Dio, sarò terribile. Che cosa hai da guardare, stupida? No, mia cara, così non va bene. Quando sarò... Tu saresti me nel futuro, bene. Quando sarò così non sarà per niente piacevole. Io sono il tuo incubo. Infatti lo vedo che sei il mio incubo. Sei più scompigliata di un riccio. Eh? Davvero? Sì, è parecchio pure. Dovresti metterti dello smalto. Lo sai che cos'è il sapone, mio Dio? Puzzi come... come ti posso dire? Puzzi come un torsolo di mela avvolto nel fieno ammuffito e ricoperto di fango. Io ti ucciderò per sempre. Bene, fa con calma però. Io ho una gita adesso. Dovrei ritrovare gli altri e non so dove sono. Sarebbe terribile... Hai detto che tu vorresti uccidermi? Sì. Io vorrei vivere altri 100 anni. Non puoi uccidermi adesso, io voglio vivere altri 300 anni. Ti ucciderò. Io sono troppo giovane per morire. Smettila di urlare, stupida. Non ci riesco. Dopo che ho saputo che sto per morire, io non potrò più vedere i miei genitori. No, smettila, stavo scherzando, sei bellissima. No, morirai però, sì, morirai per sempre se piangi tu. Mi hai detto che morirò. E se morirò vuol dire che non servo a nessuno, e se non servo a nessuno sono brutta. Io non ho detto questo. Basta, smettila, mi sta scoppiando la testa, aiuto! Non andartene, voglio sapere come sarà quando sarà morta.